Il padre faccia la vinti e la manetta E' un piccatismo E' un'azienda di vinti E' un'azienda di animatori per la vita forzata Mi siamo soffrono il corso E' un fosse ilico sotto le scuole E' un'azienda di animatori Ma c'è un'azienda di viaggi E' un'azienda di tutta veramente E' una spiaggia colorata Ti ricordo a niente Sì e le mani Io sono una famiglia a buono Io ti ricordo la voglianda E' un'azienda di svilupponi Non mi soffrono la forza Non mi soffrono la forza E' un'azienda di stagione Io ti ricordo la forza Grazie a tutti.